Il Signore sia con voi, e con il tuo Spirito, in alto i nostri cuori, sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio, e cosa buona e giusta. E' veramente cosa buona e giusta, nostro dovere è fonte di salvezza. Rendere grazie è sempre in ogni luogo. A te, Signore Padre Santo, di ogni potente ed eterno, per Cristo nostro Signore. Sacerdote vero ed eterno, elissi tu il rito del sacrificio perenne. A te per primo si offrì vittima di salvezza, e comando a noi di compiere l'offerta, in sua memoria. Il suo corpo per noi molato, è nostro cibo e ci dà forza. Il suo sangue per noi versato, è la bevanda che ci riede e rime da ogni colpa. Per questo mistero di salvezza, i cieli e la terra si uniscono in un cantico nuovo, di adorazione e di lode. E noi, con tutti gli angeli del cielo, proclamiamo senza fine la tua gloria. Grazie. Grazie.